Jack it up. Jack it up. Allora, con questa luce forse si vede qualcosa. Abbiamo un Ryzen 5600, scontato di 100 euro a 140 invece che 240. GeForce GTX Asus 1050 Ti, 180 invece che un po' di più, non mi ricordo. Non si vede, non si vede. Ok, SSD 120 GB della King Dian, ma senza infame, senza lode, 120 GB perché costano un po' gli SSD. Vabbè, ventolina integrata. Scheda madre Asus B350 Plus, 90 euro. RAM, uno slot da 8 GB di DDR4 2400 MHz, 75 euro. Il case Cooler Master, non mi ricordo quale, Master Box di qualche tipo. 50, 55, no, 50 di euro, no, 45 forse. Alimentatore da 700 watt, Cooler Master, Master Watt 700. 80 Plus White, non nei migliori però va benissimo. Altre cose, schedaline, cosa? Ah, ok, vai, l'hard disk qua sotto da 1 tera, Seagate Barracuda. Cos'altro c'è? Scheda maglia, scheda video, un processore, tastiera e mouse che fanno i colori. Questa è la parete laterale del PC che va in questa direzione qua su. Non ci sono ancora lucette, ma ci sono delle venature in quelle zone